Non ho capito niente, non l'ho capito mai, non ho capito che hai un posto dentro me. Non posso immaginare una vita in cui non ci sei, nella brezza calda della sera, le mani strette, strette per sentire una volta ancora il tuo calore. E voler fermare il tempo per non lasciarti andare, poi tornando nella sera, terrami il tuo viso, vedere il sole d'oro con ombre disegnare. Non mi chiedere cos'è l'amore, perché non lo so dire, ma so che quando t'amo io voglio il tuo piacere. Cercare di capire quello che tu stai cercando, quello che tu vuoi da me. Voler accompagnare coi miei baci il tuo fervor. Sentire delle braccia il calore che a te mi attrae. E le mani ansiose di spogliare, e labbra ardenti da dissetare. Inquieto il tuo respiro, quando piano ti sfioravo. Capelli lunghi e biondi, sciolti sulle spalle, il viso suave e luminoso. Mele rosse le tue guance, quel tuo sguardo appassionato. Dolci ciliegie erano le tue labbra, la voglia che traspare dai gesti svelti e strani. I seni tondi e sodi, frementi frecce, puntate sul mio petto. E il giorno che ora risorge ci ha lasciato solo il suo sapore. Perché vuole essere vissuto come una favola senza tempo, e non vuole essere raccontato mai. Nel sogno che rimane, cosa rimane più? Impulso forte e invincibile a compenetrare, a stringersi più forte per sentire in petto. Il cuore corre veloce scalpitare, con tutti i sensi accesi, donarsi piacere. E questo è il senso dell'amore, è stasi raggiungere per poi stramazzare. Giù esausti in un abbraccio, senza fine, senza fiato. E questo è il senso dell'amore. Grazie a tutti.